ragazzi benvenuti a un nuovo episodio del road to top come vi ho detto nel precedente episodio la nuova stagione iniziata e dall'ultimo video che appunto è stata la prima partita che abbiamo fatto in questa stagione abbiamo fatto diversi match quello che vi mostro oggi non è l'ultimo match che abbiamo fatto ma è uno degli ultimi un match molto carino e impegnativo secondo me anche molto carino da guardare purtroppo la situazione non sta andando diciamo benissimo purtroppo in questa nuova stagione ci troviamo con nove vittorie e già due sconfitte due sconfitte secondo me molto brutte visto che la prima è stata fatta la prima partita del giorno in un match ovviamente best of one in cui diciamo non abbiamo giocato proprio al massimo anzi diciamo proprio abbiamo giocato di merda e quindi abbiamo perso mentre la seconda che abbiamo perso nonché ultima partita che abbiamo fatto l'abbiamo persa perché il server era una merda ve lo giuro laggava tantissimo e gli avversari inoltre giocavano tutti con il thompson che si sa è un'arma veramente assurda quindi il risultato è che abbiamo perso di pochissimo ma alla fine abbiamo perso quindi niente questa è la situazione attuale riusciremo sicuramente a riprenderci alla fine due sconfitte non sono nulla l'importante è scalare la classifica gustatevi questa partita ragazzi buona visione questi sono bravi sono detto uno di questi è rankato tipo 700 al mondo di gb rank 700 non vuol dire nulla è per carità però insomma gioca con le smg che vuoi giocare con la r io voglio giocare con il mitico fg vai subito nel solo vol bengo tutto col muro il muro di della prima il te lo vol bengo tutto lo che rivello tutto quel muro per la mappa subirà un cambiamento mi raccomando occhi agli scopi perché in 2v2 è tipo fondamentale se sponi lontano veramente un bordello strani sono uguali però c'è devi essere attento e tutto posizionamento in 2v2 che sparo ferito è lasciate io sono due sono due che stanno sparando nel muro arrivo sono due neil ok bravo sono sparati dietro di loro io se kill anche l'ultimo fortissimo bravo girati aspetta che neido davanti neido davanti vai trattendo per te neil ho sì che c'è l'ultimo sa morto sa morto ferite ferite anch'io sono morto la cio la cio la cio la troppo switchi o metto le smg perché loro non vabbè c'è uno che gioca col bar in realtà quindi non ruotare E' sdraiato 1.000 1.000 Non so se si può wallbangare Eh ne ammazza Zio dobbiamo ruotare Un arco Dissoluto vai Pucia tabacco Vai E' spawnato dietro lui E' sdraiato E' sdraiato E' sdraiato al back Mi mira a me Vado d'arco Vado d'arco Vado d'arco Morto L'altra è davanti Ok Stai vicino stai vicino Sì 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 Arrivano da dietro Arrivano da dietro credo Sì da dietro Mi hanno neidato coprimi Arrivo Sto mirando No no ti sei messo in un punto proprio di merda Uno one shot l'altro no Quello sulla destra è più one shot C'è l'altro è full life No one shot C'è l'altro In prossimo Stai tu dentro il Io ho la R Provo a cattare un attimino Ok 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 Secondo me passano dal mid per ruotare Sì per forza O da campo o da mid Antenna ce l'ho io Nuova postazione Muoversi Penso mid Non l'hai fatta a vedermi Bravo Due mid l'altro one shotissimo ok Lasci bene Sì sì Cos'hai tu Mid Ti pusha Preso Giocati la vita Tieni sti cazzo di punti Sto giocando un corner Ok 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 Io al front Uno ha neidato il front Uno è front Morto Anche l'altro Non lo so E da l'altro Mi entra da dietro leo Ferito Nasco campo Bravo Mi neidiamo al muoio Antenna Sono morto Non sono vivo Arriva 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 Ferito Non è morto Non è one shot però è ferito Sta guardando side Mi ha neidato E' sdraiato Mi ha pushato Rotiamo rotiamo Uno è morto Eh c'è l'altro Vabbè Ok ok L'hanno givappato anche loro Ok Vado white cat io Sto guardando un attimo Morto Uno è qui Bravo Occhio eh Sei lì Bene E' mid Mi sparano Morto L'altro non si arriva dietro Dietro dove? Davanti a te Qua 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 E' feritissima E' feritissima Non ti challengerà lui Non penso Ok guardo il mid Dai sono due Sono davanti Tutti due eh Sì sì Sono tutti due lì Uno è morto C'è l'altro One shotissimo Cioè è ferito C'è la r Occhio E' dietro la cosa verde E' one shot Ok Lo stazione Lo neido Lo neido Lo neido E' morto Fermo fermo Uno varco Uno varco Uno varco L'altro arco Sono one shot Arrivare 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 Ma dai Bravo Tieni sti punti si riesce L'altra è prossima forza Per forza E' mid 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 Si sono Un'emidione in vecchia forza Sta pushando dal giardino Dai che pezzo di merda Dobbiamo vincere Siamo sotto di Sopra di poco No No Uno in un corner E' andato arco Mid Sono morto L'altro L'altro One shotissimo e neil Te lo giuro Mi danno sempre Non lo so Quel colpo in più A sinistra era one shot Hittata ancora di più Io sono one shot Prova a salire da top Prova a salire da top Nice Montale l'altro che Via tenere la tuta zio Stai sopra a cattare Stai sopra Non so dove spawnano C'è in due v2 Qua davanti Ok si può te l'immagine Morto One shot One shot arco Morto Bravo zio Va tenuta tutta questa qua Dimmi da dove spawnano Morto Anche l'altra ha girato Gira l'altra Ok teniamola tutta Inizia a girare Tieni la tutta quanta questa qua Cioè teniamola tutta quanta Eh ok uno è nella vecchia Bravo rincoglionito che mi ha regalato lo spawn Nel prossimo a uno Non ci credo Ah lasco a campo Sono andato al campo Sono andato al campo Bravo L'ho morto io per la nade L'ho morto io per la nade Devi killarlo È andato bianco È andato nell'edificio bianco Quello di botti Quindi puoi stare nil Bravo Nade o va heal Tanto lo nade dove non sei tu Morto Bravissimo Sto arrivando Sto arrivando Ti guardo la cosa bianca io Ok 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 Perché ma ci sta sti corner qua da bastardi Eh sono shot Sono shot Tieni la È davanti uno Tieni la Tieni la Tieni la tutta Sai che non so dove vanno a spawnare Non lo so Forse ancora al back lo sai Penso anch'io ancora dietro Sì perché non abbiamo visto lo spawn Sì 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 si qua dietro Bravo Vabbè se vuoi gira Se vuoi gira Sì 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 Andiamo Nice nice Belli full 60 Sì questa è l'importante Uno mid Nice L'altro è già la prossima Ok Sono spawnato bene God L'altro è stato bene Vedi 2v2 te lo giuro Non puoi gestire bene la partita Sì è un casino È troppo random Ok c'è uno in prossima Sei tu cazzo Uno morto Buono Porti davanti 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 one shot Bravo Stai Neil Facciamo come abbiamo fatto prima Così evitiamo Sì sì ha neilato Li vado a cattare Sono shot Neil Sto arrivando Mi uccide Bravo C'è anche l'altro sicuramente Infatti anche l'altro Di challenger Morto Bravissimo Bravo Fede Bravo bravo Nato No uno qua Strada ti arriva da side È tuo Bravo Io sto già girando te lo dico Cioè sai che non giro Vado a casa mid Bravo Davanti Hai fatto una bella play Ho preso quello davanti Un altro mid rotto Godo Bravo Nuova postazione Aspetta vado dal fronte Faccio i punti Mettiti No top mid Uno top mid È sceso È sceso Cazzo Sto arrivando Giocati la vita Tiro il stick Tiro il stick Un attimo Un one shot Semane l'ultimo Attacco del pilota di caccia in corso Uno è mid Quello lì non lo vedo L'ho preso l'ho preso È montana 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 Bravo Bombardamento Sono morto il stick Stammi lontano Ok come li hanno presi stessi Scusa Cioè sono i negativi entrambi Non lo so non hai idea Continuiamo e basta Cioè non possiamo anche non fare Ponto Morto L'ha 3 mid Mi ha pusciato Arrivando Vado a scapire Ok Vado in prossima La tengo Si si giro Un altro mid Mi ha preso Cazzo Ok Ciò la lì prate che non faccio Non faccio punti loro Ok c'è uno Uno è nel cortile Mi sa È già in prossimo Non hai do Sarà sulla destra zio È godo Tieni la Uno titti Uno mid L'altro è spawnato ora Starà arrivando Guardate il fronte Solo il fronte Spawn 1 Bene Bravo Sa che hai girato lo spawn Molto Si è girato Molto lo starà arrivando ora Infatti Buono Tieni la tutta Farà dietro Si ora si Te lo giuro non li capisco sti spawn cioè Si si Ti va da intuito Stricco Bravo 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 Nice Non li vedo nemmeno con Sono spawnati armeria Ok Buono Let's go Tre minuti Ci godo Ci godo Ah Ah Questi erano veramente rankati benissimo Cioè quello 700 al mondo Te lo giuro ci da un sacco di punti Bene Ragazzi Bella partita Mi ha preso un sacco Hardpoint è sempre divertente Sperate apprezzate lasciate un like Ci vediamo alla prossima Bella Ciao